Qui sono morti tutti. Il fuoco ha divorato tutto quello che c'era. Torna a casa vivo. Avevi detto proprio così. Cogli uomini mi vengono in sogno ogni singola notte. Dicono, dai, unissiti a noi. Chichissimo! La mia guerra non è ancora finita. La battaglia che ci aspetta non sarà l'ultimo sangue, ma una battaglia per avere un futuro da vivere. Tu sei una vergogna! Guarda come siamo ridotti per colpa di vigliacchi come te! Mi perdoni, signore. Giuro che fermerò Godzilla a qualunque costo. Godzilla. Minus One.